Musica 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 Pronti? Ripeto? Dobbiamo aspettare la pubblicità che passi Musica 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 Cacchio ragazzi siamo già in onda Non mi hanno avvisato che eravamo già in onda Ciao ragazzi Musica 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 che si chiama vicino al microfono Michela Michela da dove arrivi? da Crema e anche le tue amiche sono cremasche? sì grazie per l'aiuto ma Crema casale cremasco io non lasco ma che cosa c'è per la testa? sarà per questo motivo che ti sposi ma lo sai che ti vedono dappertutto? lo sai ne sei consapevole ragazze un po' più di vita prima quando non eravamo in onda avete fatto non so avete fatto e adesso invece la nostra carissima Michela vicino al microfono per favore Michela Michela e adesso ci presenti tutte le tue amiche in velocità dai dai via veloce vicino al microfono Cristina Francesca Federica Martina Nadia Valentina Daniela Elisabetta Serena Valentina Federica Jessica Monica Antonella Giulia Sara Marla Irene e Paola Benissimo io a me Jessica questo nome qua Jessica fatti vedere Jessica fatti vedere ciao Jessica lei è il mio amore ma è vero che lo fai strano? certo ha un po' di strano è un mio amore bene allora ragazze la nostra Michela si sposerà forse con Davide con Davide ah con Davide perché tu devi sapere con mio fratello con tuo fratello ah quindi ecco perché ma volevo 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 chiedere ma Davide quando vedrà questo video si sposerà ancora con te? si anche perché lui sarà qua il 16 maggio ah ecco guarda il 16 maggio lui sarà qua se tu poi ci lasci qualcosina noi faremo in modo che si sposi davvero con te perché poi sei qua al convento mi hanno detto che ci sono le suore ci sono certe suore provate a controllare i video di ieri sera e vedrete ne vedrete delle belle di suore oh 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 dai stavo non preoccuparti Michela stavo scherzando Michela sei pronta? siete pronte? sì e allora fatemi sentire Forse ho voglia di te, ma non riesco a trovare un cammino, a trovare un cammino, a ballarmi, non lo so, non lo so, cosa voglio però, di modo allora cos'è tutto questo tormento che mi brucia dentro con te, e lo so, forse cerco qualcosa, forse cerco qualcosa, qualcuno che mi porti via, vivo perduta nel mare, nella mia fantasia, e ogni notte è un dolore che col sole va via, e lo so, è una vita che questa mia vita va avanti così, e perché no, vivo in vacanza, da una vita perché no, tra una discesa e una salita perché no, una ragione non c'è perché, perché no, e la salita in ponte che si beve, perché no, su un sole che bagna il calore, perché no, no, vivo ridendo, perché no, no, e va bene così, perché no, no, vivo sognando in vacanza, da una vita, è la mia. Che cosa ho, resto sola in città, a cercarti, non riesco a trovarti, un solo difetto, che cos'ho, che non va, e non riesco a dormire, continuo a rotonarmi nel letto, Ancora vivo nel mare della mia fantasia E ogni notte è un dolore che col sole va via Io lo so, è una vita che questa mia vita va avanti così E perché no, vivo in vacanza da una vita perché no Tra una discesa e una salita perché una ragione non c'è perché Perché no, l'acqua di forte che si beve perché no Un sole che bagna di calore perché no, no Vivo ridendo perché no, no E va bene così perché no, no E va bene così perché no, vivo in vacanza da una vita perché no Tra una discesa e una salita perché una ragione non c'è perché Perché no, dire il vice per massi perché piove E guarda l'amore sotto un salice e piangente che ride perché no Aria, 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 oh Vivo in vacanza da una pizza Aria, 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 Aria Ma discesa e una salita perché no Sotto il sole, sotto il sole Sotto il sole che bagna di calore Ma è una fonte che si deve sotto il sole, sotto il sole, sotto il sole che bagna di calore, perché no? Ma veramente brave, veramente brave, senz'altro questa è stata la migliore interpretazione. Ragazze, per Michele e Davide, ipip, urrà, ipip, urrà, ipip, urrà, salutate qua! Grazie Grazie